Che palle ho, via! Io ti chiudo lì Non basteranno mai sti cosi, orca loggia Ecco, finiti Quanta sabbia mi ci vuole e... Ah ragazzi la pala mi è finita, guardate Questa pala chi? Mi è finita ma non si rompe Cioè, vedete non mi scava più Però non mi si è rotta, dovrei ricaricarla in questi tavoli strani Vabbè poi lo facciamo Mi conviene fare la pala con la figa, che ne dicete uè Allora, allora mi serve ferro Io così non vedo niente però Abbiamo del ferro, ce l'ho nell'inventario, pirla Andiamo qua Allora facciamo una bella pala con i meteoriti, pampete Poi facciamo... che armatura ci manca? Ci manca, allora, i pantaloni Le scarpe E la maglietta, giusto? Voilà! Tutta l'armatura bella completica E mo chi ci butta giù? C'ho una freccia nel corno E una freccia nella schiena Meno male che non ce l'ho nel cinocchio Mamma che figola uè Che figola Ma... però, dico io Sono tutti i magnetizi Un, c'è, c'è, un, c'è, uan Sì Ok, perfetto Allora Possiamo lasciare questi qua Ah, no, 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 aspettate, aspettate Abbiamo questi, abbiamo questi Questo chi? Se noi premiamo la U Di Venezia Possiamo fare il blocco Possiamo fare Il meteor crash detector Possiamo fare, ragazzi Io lo faccio Per cercare i meteoriti Yeah! Lo facciamo Allora Ne abbiamo uno giusto giusto Come era così? Yes! Quindi Una volta che io ho questo chi Lo devo lanciare Lo devo usare Così devo fare? Vabbè Quando sentiamo un botto Lo useremo, ragazzi Mi raccomando Ricordatemi che abbiamo Il detector nell'inventario Che non so come si usa Allora Via questa roba Questi qua Le possiamo mettere qua Per il momento Ok Via le frecce Via i fiori Via No, la gravel va al di là Gravel E questa cosa È da cuocere Questa roba è Tinne Il Dep Iron Or Che ne abbiamo anche altri Perfetto Allora Dove erano rimasti ieri ragazzi? Non mi ricordo più Non mi ricordo più Dove erano rimasti ieri Sì dovevo fare Ora che mi ricordo A parte delle torce Ma dovevo fare Il Lengine Quello coso lì Mi ricordo Per far funzionare Il coso chi Allora Io avevo già preparato Della roba In inventario Perfetto Mi serve Oh dai Oh dai Vaffanculo Mi serve Tanta legna Giusto? Perché me ne servono due Mi serve Della cobblestone Cazzo Non abbiamo cobblestone Speriamo di bastare Di farceli bastare Allora Vabbè che tanto me ne servono due Pirletta Due Facciamo diventare di cobblestone Gli facciamo diventare di oro Voilà Due di questi Un pistone E no Mi manca il vetro Mi manca il vetro Sì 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 E non ho vetro Non ho Di questi me ne bastano tre Voilà Allora Vetro Due di questi Un pistolone E che schi Voilà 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 Che schi Lo mettiamo qua Per il momento Tanto è giusto per adesso Pampete Però qua va Acqua E carbone Orca logica Orca logica Io l'acqua Gliela metterei a mano Per il momento ragazzi Perché non abbiamo Ancora abbastanza materiali Allora Facciamo un secchio Facciamo due secchi Voilà Andiamo a prendere dell'acqua È giorno Yes Acqua Qua Acqua qua One E one Three One E one Three Poi Poi Li mettiamo chi Li mettiamo chi Li mettiamo chi Facciamolo qua per il momento Dai Sì dai Diamo la pala Voilà Voilà Che bella palica Eh Amico Ok Ok Mettiamo acqua One E two Ancora due Ok E poi E poi E poi E poi E poi Non abbiamo carbone Ma abbiamo un bel po' di legna Abbiamo un bel po' di legna Perfetto Eh Voilà Mettiamo di legna Però mi servirebbe una leva E siamo a cavallo Ok la leva Ora però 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 mi servirebbero tutti i materiali da cuocere Cominciamo con l'oro Anzi vorrei fare anche un hopper già che ci siamo così Giusto per Giusto per Eh Leva Voilà Leva Voilà Ok sta funzionando Ah it's the perfect Bene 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 Tutto è bene Ciò che finisce bene Per cui mettiamo a bordo Dove andare a raccogliere la sabbia ragazzi Per cui altro viaggetto Voi venite con me logicamente Merakumen Andiamo a raccogliere Tanta sabbia Quanti usi ha questa pala? 899 Guaio Guaio Allora Dove possiamo trovare tanta Tanta sabbia? Lì l'avevamo già raccolta Vabbè io continuerei qua ragazzi Continuerei qua Ok Allora Tanto abbiamo La cosa che ci porta i materiali addosso Perfetto Solo che me ne servirà un casino ragazzi Velocizzo il video Ma non posso Ha Pirla Quello è olio Almeno credo Ah non c'è un modo ragazzi Non c'è neanche la E3 Per cui non posso neanche Trasformare la cobblestone in sabbia eccetera Tutto a mano Tutto a mano Tutto a mano Sì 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 Non riesco nemmeno a leggere la chat oggi Vi avviso La leggo con fatica Espostati gallina Romarebiamo la palla Veloce Perché se no Eravamo nella fottuta cacca Ti sposti o ti picchio E dai Quanto ne manca la Eh ragazzi Me ne serve un sacco di sabbia Lo farei pavimento Quanto siamo Eh tre stack Quasi quattro Riusciamo ad arrivare a quattro stack Riusciremo ad arrivare a quattro stack Sta arrivando ancora la notte Vediamo un po' Vedem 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 Dovremmo essere arrivati Sì siamo arrivati Notte Andiamo a casa Intanto mi bevo Un caffè Dai Ok Allora Abbiamo fatto uno stack Che logicamente non basterà Logicamente non basterà Pazzo che pirla Deveva fanculo Ok Almeno qua sono più comodo Niente Altra sabbia E ragazzi Ne servono Mi servono almeno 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 Otto stack di sabbia Per fare due stack di sandstone Porca loggia Porca loggia Dovrò trovare tutta sta sabbia Io adesso Dove trovo tutta sta sabbia Io Ciao enderman Ciao enderman Mi dicete Mi dicete dove trovo tutta sta sabbia Non c'è un deserto Orca loggia Ci sarà qualche cosa intorno qua No Solo neve Solo neve Neanche un pezzo d'acqua No C'è un Kaiser di qua Con la scusa esploriamo Ah ma di là c'era l'altro fabbro Ho capito Ho capisciuto Qua abbiamo un sacco di neve Qui abbiamo le api Dai sabbia Porca loggia Forse lì in quel vascello d'acqua Andiamo a vedere Oh la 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 Cos'è tutta sta roba Uranio È uranio È uranio Oro Così in bella vista Me lo mettete Oh Così in bella vista l'oro Ma stiamo scherzando Oh Che è qui Copper Che è qui Cos'è Il butemen Il bidone Il butemen Il butemen Oh quanto butemen Via Via che abbiamo trovato Un macell di sabbia Eeeh Sembrava di più Vabbè Noi raccogliamo tutta la sabbia Si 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 No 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 La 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 Anzi Faccio di meglio ragazzi Vi metto una musica Mentre Cerco la sabbia Mentre prendo la sabbia Mentre cerco la sabbia Vabbè Qualche cose del genere Ragazzi Dai siamo pronti Cali Chiu This is Dorian B Music Yeah This is Dorian B Music Quando non sai Che fare Quando non sai Che dire Quando non sai Come agire E ti sembra Di svenire